Maradona Viviria come vuoi Se io fai la Maradona Un cito nome mi hai pagato qualche Non c'è soldi Non c'ho mai una viva, devi vedere un miliardario Non c'è un soldi Io pure sono uno di qui Guarda Ancora le viva E le viva Prendiamo un caffè E lo Facciamo a metà che stai Non vuoi fare a metà con me? Perché qua a Napoli abbiamo l'abitudine di prendere il caffè a metà Nel senso che ne sono troppi Ti spieghi il fatto del caffè di Maradona Durante una traspetta di Napoli che andavo a Milano E io stavo nell'aereo con Maradona Edicato il caffè di Maradona No assolutamente Quando mi si è alzato sul poggiatesta Era rimasto un ciuffo di capelli e l'ho preso Ho portato qua Mi è venuto in mente di fare una cosa Un sacro profano Un sacro profano E questa Napoli in centro storica è piena di edicole Dedicata ai santi Per noi Maradona è stato un sacro Nasce come gioco ma adesso questa cosa è famosa in tutto il mondo Stavattina mi è arrivata la coppa del Wall Street Journal di New York Con la mia foto che sto indicando di capelli E questa è la lacrime napoletane L'anno nero quando Maradona è andato via Ah il 91 Grazie Grazie Grazie